Musica Ma l'accidenti, la fortuna non è profonda. Musica Quel mostro è di nuovo in giro. Il ragazzo non sarà rimasto qui. Musica Oh, non spaventarti. Ora lo getto via. Io non voglio farti del male. Musica Cosa c'è? Il mio velo! Te lo prendo io! L'acqua è profonda! Aiuto! Aiuto! Vieni qui, ti aiuto io a risalire. Forza, vieni qui. Grazie. È troppo buio, non riesco a vederlo. Ma domani mattina lo ritroverò. Vedrai, l'acqua è gelida. Le tue mani sono più fredde delle mie. È perché tu sei tanto caldo. Devi stare male, sei molto pallida. Forse dovresti andare a farti visitare da un dottore. Come osi, portare via... Il mio pasto. A me fa piacere se divori i malvagi. Ma questo ragazzo è ancora talmente pure d'innocente da non avere nessuna energia vitale. Non ti servirebbe a niente. Non badare a quello che dico. Certo che non fai complimenti. Ah, smettila di fare storie. Dovrò pur convincerla. Se lo uccidi, offenderai me. Tu hai ucciso... La mia serva. E questo ha offeso me. Dannata de' chiaccia. Io ti avrei offeso? Bene. Allora combattiamo. E vediamo chi di noi è il più forte. La lingua più lunga. Scappa! Spada benedetta! Niente scrupoli! Niente scrupoli! Né in cielo né in terra! Sì o sì? Non si è! Non toccarlo! Colpisci! Non ucciderla! Sì o sì? Idiota, torna subito indietro! Vado, aiutare il taunista a liberarsene! D'accordo, vado! Dove lo colpesco? A qualsiasi parte! Sprigati! Adesso lo faccio! Il mio sedere, idiota! Sto ritornando! Sto ritornando! No! K! Ti sei incaldato, laggiù! Sì o sì? Sto ritornando! Sto attento! Viva gli omimi! Arrivo! Sì! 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 Sì o sì! Fermati! Sì o sì! Sì o sì! Ma sei impazzito? Lo sai che è pericolosa? Perché cerchi di salvarla? Lei era costretta! Lascia, mi devo salvarla! C'è un patto fra gli spiriti e gli uomini! Gli uomini non devono interferire negli affari degli spiriti! Noi l'abbiamo fatto, disturbando i suoi incantesimi! Lei può usare tutta la sua potenza? Solo una volta ogni cento anni! Se non ci fossimo intromessi, lei ci avrebbe lasciato in pace! No è un po' con!